Eppure niente di quello che è avvenuto o che avverrà cambierà mai quel profondo senso di fascino, quasi di mistero che la Luna desta in tutti noi, quando la guardiamo da lontano, magari una sera d'estate. La Luna infatti ha misurato da sempre il nostro tempo, ha ispirato artisti e poeti in tutto il mondo, a ogni latitudine, come ha detto Ungaretti, è la Luna che accompagna le stagioni della Terra e quella degli amori. E la sua luce misteriosa, beh, ha illuminato anche le pagine di grandi musicisti, come Beethoven. Beh, è tanto tempo che non la suono, ma è sempre bellissima. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.